Ho scritto ti amo sullo specchio, tu mi hai denudato ad un posto di blocco, tu mi hai offeso, umiliato, mi hai costretto in una stanza brutta per te, ho dormito al freddo e al gelo, nella mia bocca ho stretto un fiore, i miei denti non sono ancora caduti ma il tuo ferro mi ha sbattuto lontano e molto dolore, afficcato dentro al cuore, con fitte molto forti. Le mani si sono scretolate, ma io le ho ricomposte e ricongiunte e sullo specchio riscritto ti amo, ti amo, ti amo, doppio, ti amo. Ora sono piantato e non sono germogliato, ancora un fiore stringo tra le labbra e non si è seccato, ma la bocca tutta è prosciugato. Forte, azzurro, che disegni con le nuvole un quadrato, imperfetto o favoloso che ti sei scritto nel cielo. Ho visto ogni lettera del mio nome e del mio cognome allungarsi come tante lingue di fuoco. Ho fatto a botte con Narciso fino a farvi venire il sangue al naso, arrampicato alla scala della forza insana, ho salutato a lungo la dittatura, ti ho visto allo specchio parecchie volte, ti ho visto allo specchio piangere e rasarti a zero e allontanarti da me con le spalle di mio padre. Quante cose mi si rompono tra le mani. Ehi, qua c'è un buio che non fa vedere, qua c'è un buio così denso che non si riesce neanche a sentire un frullo d'ala d'angelo di pipistrello. Quanti nomi ha il maledetto che fa di me nell'aria un pelo. Se piovesse tutto il tempo, come ho già fatto, mi consegnerei ad altra vita, colpa dura, crudele mestizia. Ho distrutto l'immagine in mille pezzi, solo mi sono sputato e poi ripulito. Ho preso a calciamore nei coglioni. Crollate le ginocchia, ma senza un vero motivo, rialzato, poi stupefatto. Ho ammirato le ferite.